Ancora Agostino, 99 Minnella, confermato in prima squadra del giovanissimo Turiano col 54, uno dei simboli assoluti di questa progionissimo Turiano col 54, uno dei simboli assoluti di questa progettualità, Andrea Falcone, col numero 5 Peppe Scopelliti, col numero 23 Pedro Mendes, col numero 5 Peppe Scopelliti, col numero 23 Pedro Mendes, c'è Andrea Cambareri prontissimo con la numero 18, col 27 il mister, il portiere di questa squadra, sopperendo all'assenza del fantastico Paolo Parisi, numero 21 Tonino Martino, col 14 la rivelazione di questo campionato Cadu, col numero 8 Ariel Pisetta. Peppe Scopelliti lascia l'erede in platea, prontissimi, tra poco sapremo anche i due quintetti. E c'è un check anche sulla connessione probabilmente. Passaggio per Tanche, 17:53, si gioca, botta da lontano velenosa, palla futura dentro Cadu col 14, palla e mezzo Minnella, occasione per un attimo, si può ripartire. Tonino Martino fiondatissima verso la porta, mette nel servito Cadu, 1-2-1 contro l'avversario, però la botta fa tutto solo contro Vinazzo. Attacca Martino, il portiere e allenatore di questa squadra. Tonino ci ha provato. Divanè, eccolo qui per Piscitelli, attenzione, gliela ruba Pisetta di petto, la mette a terra, finta doppia finta, rischia qualcosina, esce D'Agostino per sostenere la Cadia antincendi. In tanti sono collegatissimi, il sostenere Giovinazzo che ci prova. Conti alla battuta Umberto Onorio, Pisetta pericolosissimo contro Onorio, Di Fonso, ribaltamento ancora per Cutrignelli, gioco al centro per Di Fonso, gliela ripassa, attenzione, pericolosissimo gol del Giovinazzo, realizza Nicola Cutrignelli. Devo dire, ho fatto la stessa domanda al tecnico, ce l'ha tutte, le sta provando tutte. Mi dice che c'è un problema serio in tutta la zona, speriamo che resista. Onorio per Falcone, miracolo, Cadu, non batte lui, batte Onorio, servito Pedro, miracolo ancora, Stino di Cividini per Cadu, gol! La Cadia antincendi futura, la pareggia con Cadu che fa tutto il giro di campo esaltando il pubblico giallo-blu. Vinazzo, Di Fonso 1 contro 1, Martino c'è dall'altra parte, Onorio Falcone, bella sovrannumero, si può ripartire, calcio d'angolo pericolosissimo, serpentina, non c'è il fallo, 2 contro 1, azione pericolosissima, il Giovinazzo e gol. Salvatore Di Benedetto, Berto Onorio alla battuta, filtrante Minnella solo, occasione prevedibile, la recupera Di Fonso, Minnella gliela rubata, Simone Minnella, palo, per riuscirci ma la rimessa è futura, Pisetta ancora giallo-blu, Cadu supera l'avversario, si sgancia, Cadu emoziona, palla in mezzo, Pisetta da un non nulla dalla porta e poi c'è la botta di Scopelliti. Palla in mezzo, Falcone per Pedro di testa, Scopelliti, Tanche con tutta la sua fisicità prova a girarsi, miracolo di Tanche, dribbling di Tanche, tiro, ancora Pisetta, sciabolata, batte Onorio, la mette in mezzo, Cadu, gol! Cadu, due pari, Cadu sotto la curva giallo-blu, gara riaperta. Esiste, la palla è buona, cerca un Eurogol. Scopelliti per Umberto Onorio. La stagione memorabile della Futura finisce qui con l'accesso al playoff ancora una volta. Giovinazzo si aggrega. E la festa collettiva, si abbracciano Martino e Melini, un punto per uno non fa male a nessuno, si vola alla post season nonostante i problemi di connessione, ragazzi.
vi chiediamo umilmente scusa per tutto quello che è capitato. Potete immaginare, non è stata sicuramente una colpa voluta. Si abbracciano le due squadre. 5, 4, 3, 2, 1. Cadi, Antincendi Futura e Giovinazzo entrambe al playoff. È la festa collettiva al Palatinà. Pescara eliminato. Dunque al playoff sul Mona Taranto Futura e Giovinazzo. Clima di fair play tra le due squadre che possono festeggiare insieme. La classifica aggiornata della divisione nazionale calcio a 5. Sul Mona 56, Taranto 50, Cadi 50, Giovinazzo 49, Pescara 48, Canicattì 47. 2-2 e playoff per il sodalizio giallo-blu e anche per il Giovinazzo. Un caro saluto a tutti voi, ci avete seguito con enorme pazienza ovviamente. Nuovamente scusa da parte mia per quel che può valere, per tutti questi problemi tecnici. Tutte e due al playoff insieme a Sulmona e Taranto, con Pescara che paga un pari 3-3 in casa contro la Lazio e Canicattì che ha perso contro un Benevento che non ha fatto sconti vincendo 3-1. 2-2 finisce così. L'applauso del Palatinà e l'urlo di Paolo Parisi, il grande assente